oh buone signori farò il mio primo video di gaming premetto non sono un gamer non sono un amante dei videogiochi e non sarò io a giocare andiamo a prenderla Anna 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 vieni Anna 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 vieni qua Cosa rivedi? Sì diti No Sì Anna Anna Sei contenta di essere tornata in onda? No, cosa dobbiamo fare? Devi fare un gioco No, hai mai visto che faccio? No, non posso Oddio No, non me lo liago Dai, dai Aspetta Sei pronta? No, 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 dai Sì Anna Il gioco è Dai dillo, buon dì, dillo Si è educata a andare a fare cortesia Buon dì Bravo, in realtà Lo sai che lo dicono i vecchi al bar, buon dì? Davvero Questo è? Un gioco, aspetta Devi usare W, A, D, S per andare avanti e indietro e usa il mouse Cosa mi dà la visu... E devi cercare delle pagine Devi cercare delle pagine se sono attaccate agli alberi o altre E cose Davide no Cosa no, Davide? C'è qua, ha una rete Ma non andare... vai in mezzo Vai in mezzo alla mappa Mi sono schiantata contro un albero Ma c'è una mappa... Ah, non certo, c'è un tipo, no? C'è un tipo, se vedi un tipo non fissarlo C'è cambio visuale? C'è, si guarda dall'altra parte Davide? Eh, è una macchina È un camion Cosa c'è? Davide No, andai Mi fai ridere Guarda dietro, dietro dei camion non l'hai guardato Non lo so Non lo guardo sicuro, date che me l'hai detto No, ci sono detto... non lo so, te lo giuro Può essere lì, non lo so, non mi ricordo Però devi guardare tutti l'area Vabbè, non c'è niente, basta Non c'è niente C'è la scritta ACAB Eccolo, no? Sì Chi? No, è il pocio Ah Schiacciati Devi prenderla Ah Ah Oh Però non ti devi fermare Non ti devi fermare Sennò il tipo ti prende Non ce la fa Ma chi è, Davide? Se stasera non dormo Ah Inquiettante questo lato, guarda Ah, non sarà l'intorno Chi è che sarà l'intorno? Il patino Ma perché c'è questo suono? Non ce la faccio, mi fai troppo vivere E non è lì Ma c'è Non mi guardare È il sentiero della morte Questo Davide, dai No, ma è sinistra No, lì c'è la rete Cos'è? Cos'hai visto? Un'ombra C'è il buio Cos'è? Cos'è, Davide? Questo Un altro, Anna Cos'è? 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 Eccolo Davide Davide Faccio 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 Tirola via Tirola via Davide, no, non mi piace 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 Ci sta male Guarda Cosa devo fare Cosa devo fare Adesso Adesso mi fai la calcina Adesso metti a posto Perché hai fatto posto? Non mi interessa Adesso metti a posto Va bene Dai, che ti prende Ti accarezza un braccio E come vedi le pagine Ah, forse all'intorno L'altra pagina Dai, c'è un boiler Ma c'è un boiler Guardala È lì No, poi non ti prende più vicino Ma ci metto solo Vuol dire Ma puoi avere delle reazioni così? Dai, Davide Ho capito Non ti guardare intorno Stai piaggendo Non ci voglio giocare Stai cercando lui le pagine Non c'è che le pagine Non pensare a lui Posso non togliere l'audio? No Davide Cosa c'è? Non ci voglio giocare Dai, non sei morto Sei stata brava Cosa c'è? Non lo so All'altro Di primo Cosa c'è? Eccola Là Lì, vedi Cosa? Vedi, lì, lì Oh dai, però non far così Perché? Perché fai paura Parli piano No, non così Una via di mezzo Normale, Davide Non puoi parlare a bassa voce Scusa, mi devi entrare Eh Non entro A sinistra No A sinistra C'è Non c'è niente Dai, dai, lo farò tu No Ok, va bene Rimuovere la gamba Vai piano Sei già giocato? Ma era piccolino Le medie Ma era un gioco vecchio Sto con Vedi No, è la luce Si accedono Ma mi ha visto buca Evitare di fare con la faccia Che faccia è? Sì, della verità Comunque avrei un sacco di cose importanti da fare Guardalo Vieni Non guardarlo Ti prenderà Prendiamo Sono mio Cioè, ogni pagina che prendi aumenta il rumore Adesso potrebbe comparire più facilmente Davvero? Vabbè, un po' Davide, cos'è? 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 È nel cisterno È nel cisterno Dove? Dai È nel cisterno Dai Dai Eccola l'altra Cioè, è un albero È alto come un albero Davvero? Davvero? Che È come di merda Dai, dai Non puoi perché sti giochi Non fanno Adesso basta, vai giù Anna vai giù per piacere Vai giù per protesia Ma no Te la smetti di fare l'oca Ma oca? Sei un'oca? Lui è un cretino e tu sei un'oca No, no Dai Con me ti è posto la tua camera Lo Slender mi avrebbe paura di lei No dai, mi hai fatto un sacco paura Dammi un abbraccio Nooo Nooo Dai Canc' Nooo Nooo Noo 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 Grazie a tutti.